Profezia antica. Eri giunto col vento in una sera d'autunno. Era calmo il mare, scuro e silente il cielo. L'anima mia agitata dalla tempesta tumultuosa. L'aria calda m'avvolgeva. Io sentivo freddo, tanto freddo. Avrei voluto abbracciarti, ma ti riportava lontano. Sfuggivi come un aquilone dalle mani di un bimbo. Ti cercavo tra boschi e spiagge, tra profumi di muschio e foglie secche. L'aulente aria salmastra accarezzava il mio corpo, mentre ti allontanavi tra sassi e scogli. Ti raggiungevo d'inverno, non sentivo il gelo, la pioggia che bagnava i vestiti. La luna mutava i cicli, illuminando il tuo volto rapito. Nella sera d'una profezia antica, vivemmo mille giorni. Nelle notti di tempesta, io ti rincorrerò sempre. Novembre ruffiano. Il fragore d'un tuono rimbomba in una notte di novembre. Nubi scure e minacciose intimoriscono le sparute stelle. La fragranza di rose d'autunno stravolge i sensi. Una voce sussurra il mio nome, avvolgendomi in un caldo abbraccio. Sogghigna la pioggia sui vetri in questo novembre ruffiano. Io sono. Sono luce che rischiara il giorno. Sono mare tempestoso, oltre la riva eterna. Sono sole che abbaglia e offusca lo sguardo. Sono il cantilenante scorrere di un ruscello fra i monti. Sono sinfonia antica che mai tace. Sono buio, oltre il silenzio, oltre la notte. Oltre me, oltre te. Sono in un attimo che non muore mai. Vento di tempesta. Fragili come veli di vento, si infrangono nelle onde i destini segnati dal tempo. Volano tra le nubi i figli del mare in tempesta. Bianchi cavalli, sentimenti sconosciuti cavalcano l'onda, simili a bianchi cavalli in una lontana prateria. Volano lontano nel vento, veloci e tempestosi. Tra aloni di purpuria scintille vanno ad infrangersi in aurei cespugli. Si inerpicano sulla via del non ritorno, alimentati al fuoco di passione e gelosia. S'addormentano al canto d'un'antica nenia e prendono linfa dei sogni, cullati dal silenzio della notte. Ricordo antico, oltre il silenzio del giardino di gesso, la fontana antica si è assopita al canto mesto delle campane. Il cespuglio di rose non inebria più i sensi, come un ricordo remoto. La sua fragranza lieve come il sapore di un sogno aleggia sulla pelle. L'usignolo s'affaccia dalla finestra della torre vecchia e ricorda il suo volo d'amore. Un'eterea creatura va incontro al suo destino, negli occhi il fuoco della passione ed un volto si dilegua. Il buio della sua tempesta d'anima oscura il giorno. Ti cerco nel silenzio della notte, in quella luna piena che riflette il tuo sguardo perso, oggi come allora. Ti cerco nelle onde tempestose del nostro amato mare, su questa solitaria spiaggia, nelle livide nubi che veloci si muovono verso il largo. Ti cerco nel solitario bosco che timori non dà, in un soffio di vento che avvolge di un profumo che mai scompare. Ti cerco ancora, ti cercherò sempre. Incantesimo, luci lontane abbracciano la baia, come corolle di stelle. Ammiro te, solitaria e splendente, in questo cielo oscuro e terso. Incantevole luna, sospesa ad un filo di sogno. Rimiro il mare tempestoso, i miei pensieri, i miei timori, le mie incertezze. Incontro la luce, forte, abbagliante, mi avvolge, mi protegge, mi rassicura, mi porta lontano verso quel miraggio.